Settanta, ritarda sinistra a quattro, chiude tieni per destra a tre lunga, ritarda lunga destra a quattro, tieni sinistra a quattro, per ritarda tornante sinistro. E ritarda tornante a destra, trenta, ritarda lunga tornante sinistro, leva tieni per destra a zero, ritarda destra a tre più, ritarda destra a tre chiude, quaranta vista, occhio sinistra uno, meno, destra a tre lunga lunga, ritarda sinistra a quattro, tieni ritarda destra a zero, quaranta, Inversione sinistro, leva, quaranta, dosso lungo destro, in sinistra a due, più ponte, per destra a quattro più lunga, trenta, ritarda a sinistra a quattro, chiude molto in dosso, in destra a quattro, tieni, e dosso in sinistra a cinque, tieni, e ritarda lunga, destra a sei, per sinistra a cinque, chiude salto, per destra a cinque, quaranta sinistri, in dosso destro, e ritarda destra a cinque, tieni, sinistra a cinque, chiude salto, quaranta sinistri, destra a cinque, lunga, tieni, chiude in dosso, per occhio, sinistra a sei, frena, in destra a quattro, chiude, in sinistra a quattro, più lunga, trenta, Dosso sinistro vai, cinquanta a vista, dosso destra a cinque, meno, tieni, trenta, dosso destro, quaranta sinistri, ritarda a dosso, in destra a quattro, lunga, tieni, trenta, ritarda a sinistra a tre, più